In questo tutorial impareremo a settare eSolar 3BE per il calcolo della performance ratio. eSolar integra l'algoritmo per il calcolo della performance ratio secondo la CEI EN 61724. La performance ratio è un parametro concernente la qualità di un impianto fotovoltaico, indipendente dalla sua ubicazione, che viene pertanto spesso definito come fattore di qualità. Viene espresso in percentuale e definisce il rapporto derivante dal rendimento effettivo e il rendimento teorico dell'impianto fotovoltaico. Indica quindi la percentuale di energia realmente disponibile per l'immissione in rete una volta dedotte le perdite energetiche, per esempio riconducibili a perdite termiche e di potenza, e l'autoconsumo dell'apparecchio. Per dettagli ulteriori rimandiamo al manuale di eSolar disponibile sul sito esolar.it/nuovaera. La configurazione di questa funzionalità è legata ad un concetto basico del sistema di monitoraggio eSolar: la sezione di impianto. Per sezione di impianto si intende un insieme di inverter. Tale insieme può essere l'intero parco degli inverter collegato e configurato ad eSolar, quanto un suo sottoinsieme. Accedere ad eSolar come amministratore. Configurazione impianto. Inverter. Assumiamo che gli inverter siano già stati configurati in eSolar. Cliccare su Gruppi Inverter e quindi su Aggiungi. Definiamo un nome per la sezione. La potenza nominale, somma delle potenze nominali dei moduli fotovoltaici collegati agli inverter appartenenti al gruppo. La superficie, somma delle superfici di targa dei pannelli fotovoltaici sottesi agli inverter appartenenti al gruppo. Selezionare il sensore di radiazione solare facente riferimento alla sezione di impianto. È possibile scegliere il sensore di radiazione principale o aggiuntivo. Selezionare il sensore di temperatura modulo facente riferimento alla sezione di impianto. È possibile scegliere il temperatura modulo principale o aggiuntivo. Definiamo la soglia di allarme RP. Si consiglia di impostare il valore di soglia 0,75 come riportato per la norma CEI EN 61724. È possibile inserire il corrispettivo valore di incentivo corrisposto per ogni kilowattora prodotto e venduto ed inserire eventuali note o descrizioni. Nella parte inferiore della schermata è possibile selezionare due tipologie di rendimenti per il calcolo della potenza attesa: rendimento fisso e impostato. Selezionando questa voce, il valore ETA-SYS per il calcolo della potenza attesa è fisso. Rendimento calcolato di default. Selezionando questa voce, il valore ETA-SYS per il calcolo della potenza attesa è variabile secondo la formula descritta. Esiste un terzo algoritmo, valido solo per applicazioni molto particolari e non legate alla CEI EN 61724. Terminata la configurazione, cliccare su Aggiungi. Ripetere la procedura per ciascuna sezione di impianto. Terminata la procedura di creazione sezione impianto, cliccare sulla sezione appena creata. Associare alla sezione gli inverter desiderati. Per procedere all'analisi ci spostiamo su Impianto, Analisi di prestazioni. Qui è possibile osservare i parametri di sezione, compresa la performance ratio, in tempo reale, con la possibilità di evidenziare determinati parametri rispetto ad altri.
Controllare la produzione della singola sezione in funzione del periodo o della grandezza di riferimento. Analizzare lo scostamento tra potenza erogata e potenza attesa per ogni sezione. Verificare l'andamento della performance giornaliera di sezione con feedback immediato di successo. In rosso viene evidenziato un valore di RP inferiore alla soglia impostata. eSolar non invia allarmi in caso di performance inferiori al valore di soglia e consente di verificare il valore mediato giornaliero come da indicazioni della normativa CEI EN 61724.